eppure non dovrebbe mancare molto all'ovulo mi sa che mi sono perso vediamo cosa dice il navigatore spiacente nessun segnale gps vabbè ci riuscirò da solo io ho l'istinto che mi farà trovare la strada sì vedo una luce laggiù ce l'ho fatta sono il primo beggio per lui che ci ha rinunciato ovulo arrivo a